un motivo che spinge a riflettere sul rapporto tra religione e guerra è sotto gli occhi di tutti. Come università vorremmo tentare un momento di riflessione, quindi senza sposare delle cause o entrare in merito a questa guerra, prendere lo spunto dall'attualità senza fermarsi all'attualità, ma tentando appunto di, per quello che personalmente siamo capaci, ma comunque per andare a fondo di questo, che poi è uno dei motivi della ragione d'essere dell'archivio stesso, che è appunto l'archivio Julian Ries, che è il tentativo di una riflessione antropologica seria sull'esperienza religiosa in generale, quindi non confessionale. Dove c'è uomo, laddove c'è l'umano, c'è sempre la dimensione religiosa e la dimensione artistica. Questi due tratti mi sembra che siano costitutivi e laddove questi due tratti vengano umiliati o repressi, ciò che si umilia e si reprime è l'uomo. La politica dell'età moderna, cioè dei nostri secoli, è una politica assoluta, quindi è una politica che ritiene di essere la sola in grado di modificare la società. E quindi in realtà l'uso della religione che viene fatto da parte della politica è un tentativo di impedire che sia invece la religione, adesso richiamo appunto il sacro, a saper modificare la società, e questo credo sia il vero rischio. E nel momento in cui la religione si china davanti alla politica, certamente perde gran parte del suo splendore e si trova a giostrare soltanto con valori che sono, attenzione, prima ancora che valori politici, valori ideologici. L'attitude des musulmans par rapport à la guerre est fondamentalement liée à la loi musulmane. Un musulman se demande d'abord et avant tout comment obéir à Dieu. C'est une orthopraxie, ce n'est pas une théologie d'abord. Donc par rapport à la guerre, il se réfère au Coran, il se réfère aux paroles du prophète Mohammed. Et le droit musulman a édicté des règles du comportement dans la guerre, comment se comporter par rapport aux non-musulmans, comment se comporter par rapport aux minorités, aux prisonniers de guerre, etc. La question maintenant, c'est que la situation a beaucoup changé. Avant, il y avait des pays dominés par des gouvernements musulmans et des pays dominés par des non-musulmans. Maintenant, le monde entier est complètement mélangé, c'est-à-dire qu'il y a des pays, il y a beaucoup de musulmans qui vivent dans des pays non musulmans et inversement, beaucoup de musulmans qui même dans l'ère islamique se sentent dominés par l'Occident. Donc la situation est complètement disloquée, complètement brouillée. Et c'est pour ça qu'il y a des nouvelles élaborations qui ont lieu maintenant. Certaines sont très violentes en disant qu'il faut vraiment refuser tout ce qui n'est pas musulman, et d'autres, alors beaucoup plus nouvelles, qui disent non, maintenant il faut changer le droit, il faut renouveler complètement les fondements même de notre exégèse.